Le ombre del mio passo seguono la sonorità di una melodia nascosta, che dalla musicalità gioiosa di un passato certo fluiscono nell'ardente tormento di un futuro ignaro. Nell'incertezza appiglio nel mio dubbio la speranza, con essa rassegno le mie mosse e brucio le agoniche su rettizie fragilità della mia esistenza, e dal mio fuoco vibrano scintille schioccanti che riscattano il trapassato e amaro tempo. Fragili pensieri di attimi vissuti farneticano nella mia mente povera e confusa. La mia natura emana spazi di sudata età e la mia anima vacilli nell'insidioso corpo che cede calore alla fredda, apatica, attenzione degli esseri alieni nel loro schizzato mondo. Rallento in me ogni movimento attivo e freno nello spazio orizzontale a me innanzi. La corsa non lascia già mai tempo alla riflessione, e la fretta supera i momenti estremi del sentimento, mentre nella commistione fra spazi e tempi prevarica a giocoforza l'odio e la ragione muore. Lo sguardo verso le luci di un'alba lontana ridona al cuore fragile e battente il filo eterno della spene viva che dall'obbliato sogno irradia la vitalità perduta e scuote l'inerte corpo che fervidamente risponde al sibilo di un messaggio. E l'aria profumata di essenze voluttuose rinfresca l'attimo. Nel frastuono del corrotto momento ogni azione si infrange verso i limiti della divina coesistenza, ed i sublimi valori di una vita si inceneriscono dietro le fiamme abberranti dell'ingiustizia terrena, e la polvere si propaga coprendo la verità, e l'acqua si sporca di detritica violenta ipocrisia. Le ombre dei miei passi vedrò fermare sull'attimo del pendio della vita, resteranno inermi nel decoro di una terra calpestata, e salderanno in essa le estreme ragioni dei sensi, e dell'ultimo percorso ormai al declino saranno solo ombre impresse nel destino. Grazie.